Eravamo seduti sotto al pino, sotto un cedro libanese probabilmente, come diceva Mahem, che era esperto di piante. Al di fuori della pinola, questa bettola era Don Valtrompia, dove ci si trovava a chiacchierare, a bere. Un posto non proprio da bravi ragazzi o da studenti modello, però ci si confrontava su tante cose. La musica e la poesia anche. Infatti Mahem scriveva spesso poesie. Le scriveva come ritratto di una persona, te le consegnava così su un foglietto di carta ricevute del bar. E in questo caso aveva scritto una cosa bellissima, L'Odour del Fe. E nel leggerla, insieme ci siamo messi a canticchiarla, quasi, quasi per ridere, una cosa così. E è nata la canzone, che poi ha mantenuto il titolo L'Odour del Fe. All'inizio l'ho fatta col piano, poi ho proseguito con la chitarra, adesso provo a proporla come era in origine col pianoforte. Eccola qua. Ultela, pirla e poarde la be. La vita l'è proprio una balla di fe, tan fedde gidate, de corse del prato, e che farà il bel, domà farà il mat. Quarce, de squarce, po d'agano oltada, tarietta era. Che ta hette panada, che la braca de fe, che te mette ta tet, la val compagn de lor, de na fondan de let. Ihele la vita, e te la pillet col cor, amara per vergotto che il gappe culur, finita la pala, tenesta l'odur.